Brava Chiena, mangi comoda, comoda, sdraiata, non sei una zebra, sei un essere umano, anche lei seduta come gli esseri umani, e se quando fa freddo freddo è meglio tenere le zampette calduccio e mangiare comodi, comodi, sdraiati, è stupenda, è fantastico, questa è un'unica l'angolino, tutti felici e contenti che mangiano, se adesso che tutto il tuo materassino pulito nuovo Comodo, comodo Come stiamo bene, come siamo belli comodi, come siamo belli comodi, come siamo belli comodi, con la copertina imbottita, si alza più eh lì, furba, siccome ho messo tutta la lettiera pulita nuova, no finalmente, l'otrugio, altro che dire che le zebra amano gli ambienti selvatici, il paddock, amano le comodità, Elena è un esemplare, appunto perché alla fine tutti pensano che devono galoppare, correre, correre, invece sono esseri pigri che se possono preferiscono le cose comode, perché sopravvivenza che li fa galoppare ora e ora per cerca di cibo, ma quando cerca cibo, ma tu dimmi, alla fine tu ti dico ai poverini li chiusa, lei sta di un bene, di un bene qui comoda, comoda, anche tu guarda, è una meraviglia, chi glielo fa fare, e io vengo in giro a cercare il cibo, a lottare con i leoni... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.